rosalba divona da a cuore a cuore pagina 27 canto lontano argente i riflessi sulle acque ora calme poi tumultuose del giovane ruscello che cresce tra sassi muschio e raggi di sole monti ricchi di vita sovrastano e nascondono agli occhi il resto del mondo solo i frusci del piccolo universo accompagnati a canti che non conosco di uccelli nascosti e impauriti assorbiti nell'eco della vallata interrompono un silenzio che non c'è